È notte, nel cielo non ci sono nuvole. Il cielo è di un colore blu molto profondo. Ci sono migliaia di stelle, piccole, grandi, luminose. Al centro del cielo c'è la luna. La luna è piena, è un grande cerchio bianco che illumina il mondo. Tutto è in silenzio, non ci sono macchine, non ci sono rumori. C'è solo il suono leggero del vento tra le foglie degli alberi. In una piccola casa di legno, lontano dalla città, vive una ragazza. La casa è accogliente. C'è una grande finestra che guarda verso le montagne. Le montagne sono alte e scure contro il cielo notturno. Davanti alle montagne ci sono molti alberi. Sono alberi verdi e forti. La natura è addormentata, ma è bellissima. Dentro la stanza la luce è soffusa. Non c'è la luce elettrica. Sul tavolo c'è una candela piccola dentro un bicchiere di vetro. La fiamma della candela si muove piano. La luce è calda, arancione e gialla. Questa luce illumina il viso della ragazza. Lei si sente bene, è tranquilla e rilassata. Il calore della candela rende la stanza un posto magico. La ragazza ha i capelli lunghi, mossi e molto scuri. Indossa un maglione nero e comodo. Lei è una scrittrice. Scrivere è la sua passione. Davanti a lei c'è un quaderno con i fogli bianchi. Nella mano destra tiene una penna nera. Lei guarda fuori dalla finestra, guarda la luna e pensa. Pensa a nuove parole, pensa a nuovi personaggi, pensa a una storia fantastica. Finalmente la ragazza comincia a scrivere. La penna corre veloce sulla carta. C'era una volta, scrive la ragazza. Scrive di un bosco incantato, di una luna che parla e di viaggi lontani. Ogni parola è importante. Lei non ha fretta. Scrive una frase, poi guarda le stelle, poi scrive un'altra frase. È un momento di pace perfetta. Passano i minuti, la candela diventa più piccola, ma la luce è ancora forte. La scrittrice sorride, è felice perché la sua storia sta crescendo. La notte è la sua amica. Il silenzio la aiuta a immaginare cose bellissime. Il mondo dorme, ma la sua fantasia è sveglia. Lei chiude gli occhi per un momento, respira l'aria fresca che entra dalla finestra e continua a scrivere la sua storia infinita. La ragazza decide di fare una piccola pausa. Accanto al quaderno c'è una tazza di tè caldo. Il tè è dolce e ha un profumo di fiori. Lei beve un sorso e sente il calore nel corpo. Guarda di nuovo la luna. È incredibile come la luna sia così luminosa stasera. Tutto sembra possibile sotto questa luce d'argento. La scrittrice sorride e si sente pronta per continuare. Nella sua storia, i protagonisti camminano in un bosco magico. La ragazza descrive i suoni che immagina, il ruscello che scorre, il verso di un gufo lontano, il fruscio delle foglie. Anche se lei è in camera sua, la sua mente è lontana tra gli alberi della montagna. Scrive di come il vento porta profumi di pino e di terra bagnata. La carta non è più solo carta,
è una porta aperta su un altro mondo. A volte la scrittrice si ferma, guarda la penna e poi guarda le sue mani. Scrivere stanca un po', ma è una stanchezza bella. Pensa a quante persone in questo momento stanno dormendo. Lei invece è sveglia con i suoi pensieri. Si chiede se altre persone stanno guardando la stessa luna e se anche loro hanno dei sogni da scrivere. La solitudine della notte non è triste, è un abbraccio silenzioso. La candela è ora a metà. La cera scivola lentamente lungo il vetro. La fiamma è piccola, ma resiste. La ragazza scrive un capitolo importante della sua storia, l'incontro tra due amici in cima alla montagna. Usa parole semplici: amico, aiuto, cammino, insieme. La semplicità delle parole rende la storia pura e vera. La luce della candela danza sulle pagine scritte. Anche se è notte, la scrittrice vede molti colori. Non è tutto nero. C'è il grigio delle rocce, il verde scuro dei pini, l'azzurro del cielo e l'oro della fiamma. Lei cerca di descrivere questi colori nel suo quaderno. Vuole che chi legge la sua storia possa vedere quello che vede lei. Ogni colore è un'emozione. Il blu è la calma, il giallo è la speranza, il nero è il mistero. La storia sta per finire. La ragazza scrive le ultime righe della notte. È quasi l'alba, ma il cielo è ancora scuro. Lei è stanca, ma soddisfatta. Chiude il quaderno con delicatezza. La penna riposa sul tavolo. La ragazza guarda un'ultima volta la luna fuori dalla finestra. Grazie, sussurra nel silenzio. Si alza, spegne la candela con un soffio leggero e va a dormire, pronta a sognare la sua prossima storia. Cari amici, la storia di oggi è finita. Spero vi sia piaciuta. Le parole che avete imparato oggi sono: notte, quando il sole non c'è e la luna illumina. Luna, la grande luce bianca nel cielo di notte. Finestra, l'apertura nella casa per guardare fuori. Candela, la piccola luce calda che si accende. Scrivere, l'azione di mettere le parole su carta con una penna. Penna, lo strumento per scrivere. Quaderno, il libro con le pagine bianche per scrivere. Montagne, le grandi colline molto alte. Alberi, le piante alte con foglie verdi. Tè, la bevanda calda che si beve nella tazza. Stelle, i piccoli punti luminosi nel cielo di notte. Storia, quello che la scrittrice ha creato con le parole. Sognare, immaginare cose belle quando si dorme o si è svegli. Ora ho una domanda per voi. Qual è il vostro momento preferito per sognare? Scrivete la vostra risposta nei commenti qui sotto. Se il video vi è piaciuto, mettete mi piace e non dimenticate di iscrivervi al canale per non perdere le prossime storie. Grazie e a presto!